A partire dal weekend del 19 e 20 giugno, questo parcheggio di Baia Flaminia a Campo di Marte diventerà a pagamento. Siamo andati a sentire che cosa ne pensano i pesaresi. La decisione del Comune di Pesaro non trova d'accordo i cittadini. L'area parcheggio a Campo di Marte via Varsavia in Baia Flaminia diventerà a pagamento, seppur soltanto il sabato e la domenica. Il ticket scatterà dal fine settimana del 19 e 20 giugno e durerà tutta l'estate. E' la vera novità di questa stagione 2021, prima volta in cui i parcheggi della grande area di sosta cambieranno colore, da bianchi diventeranno blu. Dal prossimo 14 giugno fino al 18, infatti, gli addetti ai lavori saranno impegnati a ridisegnare gli stalli per essere pronti dal weekend successivo. Visto e considerato che il parcheggio è libero e di conseguenza è inutile applicare una tassa al sabato o alla domenica quando tutti i residenti, soprattutto, vengono per fare un weekend tranquillo al mare. Non sono d'accordo perché se no qui è un casino col parcheggio a pagamento. Anche quelli che vengono da fuori, i poretti, non lo so, spendono più per venire qui che per andare in velleggiatura. Già è difficile trovarlo il parcheggio, se poi è anche a pagamento. Non ci credo. Non ci crede? No, cacchio, anche questo? Vabbè, perché già mi spiaggia. Hanno stufato di far cassa, che sganciassero loro qualcosina, tanto guagnano bene. È già difficilissimo trovare il parcheggio qui. Bene, mi ha scoperto una cosa che non sapevo. Quindi assolutamente, diciamo, contraria a questa decisione? Beh, direi, cavolo, sì, contrarissima. Io sono contraria perché ho bisogno di mettere la macchina e di conseguenza mi tocca trovarla a chissà dove. Sono tutti a pagamento qui a Pesaro. Ce ne sono rimasti pochi, adesso si fanno a pagamento anche questi. Non so dove daremo a finire. Vogliono fare perché vogliono far parcheggiare di là del porto, che c'è la navetta, ma di là del porto quanto non c'è, ce ne sono pochi, molto meno di questi. Ce ne sono. C'è i parcheggi per le corriere. Di là viene un casino di là, siamo sempre da piedi.